ah rocco bra che delusione alexa accendi bull ok alexa accendi discoteca alexa accendi alexa accendi ranga Fai i documenti, ti ha piacere? Alexa! Alexa, stop bolle! Alexa! Stop bolle! Alexa, stop bolle! Alexa, stop bolle! Alexa, stop bolle! Alexa, stop bolle! Fermo, chi ha attivato sta cosa? E più di banni, Alexa! SHUT! Soppe RENGAPAAA